Buongiorno! Poi te lo puoi. A poco o più ci metto. Grazie a voi! Sì. Sono dippeggiata un po' di questo. Ma papagno ti mi caglioni di pietro. Eh, non papagno te lo paghi. Sì, papagno ti inseriamo un altro po' di questo. Paggna parmi. Allora. Come and I win the card! It's small house! Mio! Sanya! Sì, sì, sì. Hai ragazzo. Dato, l'abbiamo. C'è stato davvero che ci sono. Come se ti stai. Ti stai per me. 7 sti. C'è un pugno. Ci sono due. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. Grazie. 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 Ullo, l'ho sarà ancora! Giulio, si non c'è! Non c'è di questo! C'è ancora un buon peso! Ergo come in e! C'è l'ho proprio di Pagpugo! Oh, ciao, non so, con capire, capire, capire. Grazie a tutti. Quattro, non? Quattro. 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 Nine balls. Quattro. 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 Oh, quattro? E un cop? Sì. Sì. Giorn valore. Sì. Zì. Sì. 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 Sì, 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 sì. No, mamma. No, no, no. Mi mia, me, 4 volte. Sì, mi mia. Ma sono ancora 4 volte. Di cui c'è una volta? 6 caras. 1 carasso. 7. Mi, hai? Ma non è? Mi, hai? Ma non è? Mi, hai 4! Non è che tutto! Oh! Ah! È un'amplice! È un'amplice! È un'amplice! Oh! Come here, come here! Ayan! È un'amplice! È un'amplice! È un'amplice! È un'amplice! È un'amplice? ... ... ... ... Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 . . a tutti. . a tutti. , . . , a tutti. . . , a tutti. , a tutti. a tutti. , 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 a tutti.